Sono tutte tonde e sono tutte nere. Attenzione però a non pensare che le gomme siano tutte uguali e sotto i riflettori dell'Eikman ci sono tante novità che lo sottolineano una volta di più. Andando in rigoroso ordine alfabetico si parte dalla turca Anlas che a Milano cattura l'attenzione con il suo Winter Grip Plus. È una gomma invernale che con i suoi intagli promette un buon grip anche sui fondi freddi più insidiosi. Le misure disponibili sono tante e c'è addirittura la possibilità di equipaggiare anche le sportive top di gamma. Per il 2017 Bridgestone amplia invece il suo catalogo presentando un pneumatico dedicato agli alleisti. È il Battle Carways H50 che per il momento è offerto in quattro misure anteriori e altrettante posteriori cui pian piano se ne aggiungeranno altre. Chi guida una sport touring sarà interessato alla novità Continental, il Road Attack 3. Questa copertura ha molte frecce al suo arco. Tra tutte spiccano la mescola Multigrip, più dura al centro e che sfuma gradualmente verso una più morbida ai lati, e la Traction Skin che da grip al battistrada anche da nuovo. Agli Scooter è invece dedicata l'anteprima di CST. Il marchio cinese è una rampa di lancio a un pneumatico Yurban che ha come nome in codice CM547. Arriverà nel corso del 2017 nelle misure che vanno dai 12 ai 16 pollici ed è caratterizzato da una scolpitura dal disegno geometrico. Golden Tire ha poi come fiore all'occhiello la tecnologia Flight Toolbase System, applicata alle moto come alle bici. Dietro a questo nome c'è un'inedita membrana posta all'interno della gomma che supera in un colpo solo molti limiti delle tradizionali camere d'aria e delle mousse. Dal canto suo, Mitas espone in fiera una gamma affinata sotto molti punti di vista. Porta bandiera del marchio è il Terra Force R che sfogge la nuova tecnologia OSCT e promette un contatto ottimale con il terreno in ogni condizione. Presto arriverà anche per le maxi Enduro più diffuse. Ultima ma non meno importante, Pirelli svela Lakeman il nuovo Diablo Rosso Scooter, degno erede dell'omonima famiglia di gomme sportive. Con il suo profilo promette grande maneggevolezza mentre la mescola in silice è sinonimo di tenuta in ogni condizione.